Muy buenos días a todas y a todos. Empiezo agradeciendo la invitación y lamentando no hablar italiano. Buongiorno a tutti e a tutte, ringrazio per l'invito e mi scuso per non riuscire a parlare italiano, per adesso. Entiendo algo y he podido aprender mucho con las interesantes intervenciones de esta mañana. Capisco un po' di italiano e ho potuto fortunatamente imparare tantissime cose con gli interventi che si sono svolti questa mattina. Dos cuestiones iniciales para aclarar. Yo soy economista, no abogado. Soy economista, nadie es perfecto. Y no fui fundador del Pachacuti, como se me presentó. He sido candidato del Pachacuti, però non he sido fundador del Pachacuti. Ok, due questioni che voglio chiarire. La prima è che sono economista, non sono avvocato perché nessuno è perfetto e non sono stato fondatore del Pachacuti, ma uno dei promotori, diciamo. Voy a tratar de hacer algunas reflexiones a partir de lo que he escuchado esta mañana y empiezo haciendo una diferenciación que para mí es muy importante. Uno son los derechos al ambiente, la justicia ambiental y otra cuestión son los derechos de la naturaleza, que es la justicia ecológica. Ok, cercherò di fare alcune riflessioni a partire dalle cose che ho ascoltato. La prima è differenziare chiaramente due aspetti. Da una parte ci sono i diritti dell'ambiente, d'altra parte i diritti della natura e bisogna differenziarli. Los derechos del ambiente vienen desde los derechos humanos. Los derechos de la naturaleza surgen desde la madre tierra. Ese es un punto clave y fundamental. Y en ese escenario nosotros tenemos que hacer una lectura doble de la conflictividad ambiental. La conflictividad ambiental cuando afecta a los seres humanos y cuando afecta a la naturaleza. Normalmente afecta a los dos. Ok. Allora, bisogna distinguere l'ambiente, perché l'ambiente è collegato ai diritti umani, invece i diritti della natura sono collegati chiaramente alla madre terra e quindi bisogna fare una lettura doppia della conflittività ambientale. Da una parte, non ricordo adesso, puoi ripetere un momento, per favore? La parte de la conflictividad. Que la conflictividad afecta muchas veces a la naturaleza y a los humanos, a los seres humanos. Ok, semplicemente che la conflittività da una parte può danneggiare la natura e anche danneggiare gli esseri umani, questo bisogna distinguerlo. El profesor Carducci anotó algo que es fundamental. La conflictividad ambiental está determinada por el contexto de un sistema económico, social y político. Allora, il professore Carducci ha accennato un concetto fondamentale, che è che la conflittività ambientale è determinata da questioni sociali, politici ed economiche. El derecho en general está organizado o está elaborado para permitir el funcionamiento del mercado, para permitir el funcionamiento de la economía, para permitir, anoto yo, el funcionamiento del sistema capitalista. Ok, il diritto in genere, diciamo,
organizzato in base al funzionamento del mercato, dell'economia e aggiungo io che anche per mantenere il sistema capitalistico. En ese contexto, la violencia muchas veces no es una consecuencia de los extractivismos, sino que la violencia es una condición necesaria para los extractivismos. ¿Capis? Sì, sì. Allora, in quel contesto la violenza non è una conseguenza dell'estrattivismo, ma è una condizione necessaria per portare avanti il discorso estrattivista. Piensen ustedes, un megaproyecto minero se tiene que realizar enormes amputaciones a la madre tierra y se afecta directamente a las comunidades. Se necesita violencia para dar paso a un proyecto minero. Ok, per esempio se pensiamo a un megaprogetto minieristico, la violenza è presente perché da una parte bisogna amputare, cioè tagliare la terra, e d'altra parte bisogna anche agire contro le popolazioni che stanno lì. El derecho ambiental, el derecho penal ambiental, el derecho en general está pensado en una civilización antropocéntrica. Il diritto penale, il diritto ambientale, il diritto in genere è pensato sotto una lente esclusivamente antropocentrica. Y así tenemos, como señalaba acá el profesor Cornacchia se dice, ¿ya? Toda una serie de elementos que configuran la base del derecho ambiental. E così abbiamo, come diceva il professore Cornacchia, una serie di elementi che configurano quello che noi chiamiamo il diritto ambientale. Hay una lógica sancionadora que establece, el profesor puntualizó 5 aspectos, tengo 3 anotados aquí, que se requiere permiso para poder realizar actividades, que se requiere adecuada información para poder realizar determinadas actividades y que no se pueden violar los derechos para realizar esas actividades. C'è una logica che è basata sulla sanzione, sulla pena, e il professore ha stabilito, ha presentato il professore Cornacchia, 5 aspetti, di cui il professore Acosta ha preso nota solo di 3, che sono il permesso per realizzare le attività, l'informazione sulle attività e non violentare, non danneggiare i diritti delle persone. Aquí tenemos ya un grave problema de asimetría o de dificultad para incorporar en el derecho ambiental tradicional los problemas ecológicos cada vez más complejos. Qua abbiamo un chiaro caso di asimmetria, la difficoltà del diritto ambientale. Scusa se puoi ripetere un momento la ultima parte. La dificultad de incorporar en el delito ambiental los problemas ecológicos cada vez más complicados. La difficoltà per includere, per incorporare nel diritto ambientale i problemi ecologici che diventano sempre più complessi. Por un lado tenemos, por ejemplo, un problema de cómo incorporar en el derecho ambiental problemas o conflictos que surgen por la acumulación del deterioro ambiental de larga distancia. ¿Estás claro ahí? Voy a poner el ejemplo. Sí. El ejemplo sería la pérdida de hielo en muchas montañas en el planeta.
Estoy pensando en los Andes, por ejemplo. Es un problema del calentamiento global y eso está afectando a la disponibilità di hielo, léase de agua in regioni distanti. Ok, vediamo. Da una parte si sorge il problema su come incorporare nel diritto ambientale problemi sul deterioro che si produce a lungo termine. C'è un esempio chiaro che è la perdita di ghiaccio nelle zone andine, che naturalmente ripercuote sulla disponibilità di questi, appunto dell'acqua. Pensemos también en lo que significa la creciente demanda de recursos naturales por parte de algunos países. No solo estoy pensando en Estados Unidos y Europa o Japón. Pensemos la creciente demanda de Cina, por ejemplo. Allora, pensiamo anche al significato della crescente domanda di materie prime da parte di alcuni paesi. Non solo dobbiamo pensare agli Stati Uniti, ma anche, per esempio, alla Cina. Para que tengamos una idea de la magnitud de los problemas que estamos viviendo en el contexto de la llamada globalización, China en 3 años, 2011, 2012, 2013, consumió 6.515 millones de toneladas de cemento. El número 6.515 millones. Millones. Ok. Allora, per avere un'idea della grandezza, delle dimensioni dei problemi collegati alla cosiddetta globalizzazione, potremmo pensare al caso della Cina, che nel 2011, 2012 e 2013 ha consumato niente di meno che 6.515 milioni di tonnellate di cemento. Esa cifra no nos dice nada, pero si comparamos con lo que consumió los Estados Unidos, vamos a entender de qué magnitud estamos hablando. Questa cifra non ci dice niente, ma se la compariamo con il consumo da parte degli Stati Uniti capiremo la portata. Esa cifra representa 1.5 veces más que lo que consumieron los Estados Unidos en todo el siglo XX. Quella cifra rappresenta 1,5 punti in più con rispetto a quello che hanno consumato gli Stati Uniti in tutto il XX secolo, non solo in 3 anni. Otro problema ambiental que resulta difícil incorporar en el derecho. ¿Cómo se puede trabajar el destrozo que provocó Fukushima en Japón o Chernobyl en la antigua Unión Soviética, que no solo se queda en esas regiones, sino que está afectando al planeta entero? Un altro problema ambientale molto difficile da incorporare, da immettere nel diritto è come lavorare o come sviluppare le idee sul disastro, su 2 disastri in concreto, Fukushima in Giappone e Chernobyl nell'Unione Sovietica. Sì. Ya no hay Unión Soviética, sí. Y el problema está ahí. Non c'è più l'Unione Sovietica, ma il problema persiste. Otro tema que me parece importante tener en consideración. En Brasil, en enero de este año, hubo un enorme derrame minero en Brumadinho. Más de 300 muertos, todo un río destrozado.
Un altro tema importante che vorrei mettere in evidenza è per esempio il caso del Brasile, dove a gennaio c'è stato un disastro miniero con quantos muertos? Más de 300. Più di 300 morti. Y el río destrozado. E il fiume assolutamente inquinato, distrutto. Aquí tenemos una cuestión complicada. Una empresa alemana, una empresa tedesca de la Germania, hizo una evaluación de la, ¿cómo se llama? Del dique de Kola es el nombre técnico, 5 semanas antes, y dijo que todo estaba muy bien. ¿Quién responde en ese caso? Qua abbiamo una questione complicata. In queste zone concrete del Brasile un'azienda tedesca fece un esame delle dighe di controllo della portata dell'acqua e disse che tutto era assolutamente corretto, che tutto stava in ordine, insomma. ¿Quién responde? E chi risponde a questo? Ecco, si domanda. Como podemos ver, la lógica del derecho ambiental en general resulta muy estrecha para poder abordar los problemas que tenemos los seres humanos en nuestra relación con la madre tierra, con la naturaleza. Come possiamo vedere, la logica del diritto ambientale è molto ristretta e risulta poco ha poche probabilità di poter risolvere i problemi reali che abbiamo noi nel rapporto con la madre terra e con la natura. Me gustaría profundizar la discusión sobre Bolivia, Enrico. Creo que lo haremos después, el rato del almuerzo, pero quisiera decir un par de cosas más al respecto. Mi piacerebbe approfondire la questione o la discussione sulla situazione in Bolivia. Suppongo che lo faremo con Enrico dopo a pranzo, ma adesso mi piacerebbe presentare due punti, due aspetti che mi sembrano interessanti. Primero, creo que Bolivia vive un momento muy difícil, una hora muy difícil, y que se está atravesando un golpe de Estado que tiene explicaciones, pero no justificaciones, y menos cuando están muriendo personas por la represión. Credo che la Bolivia sta attraversando un momento estremamente difficile, che in Bolivia si è dato un colpo di Stato, c'è stato un colpo di Stato che ha delle spiegazioni ma non delle giustificazioni, specialmente per le conseguenze, abbiamo detto, dei morti per la repressione portata avanti dalla polizia. Una aclaración que es importante. En Bolivia no están incorporados en la Constitución los derechos de la naturaleza. Hay una ley de la madre tierra, pero no están en la Constitución. La única Constitución hasta ahora es la Constitución de Ecuador. Ok, un chiarimento importante. In Bolivia non ci sono i diritti della natura, c'è la legge della madre terra, ma non ci sono i diritti della natura nella Costituzione. Nella Costituzione i diritti della natura soltanto ci sono nella Costituzione dell'Ecuador. No voy a hablar del extractivismo ahora, porque eso es el tema de mañana en la tarde. Están todos invitados. Ok, non parlerò dell'estrattivismo oggi perché il tema di questo pomeriggio è anche di domani e siete tutti invitati a partecipare. Me parece que es muy importante conocer las experiencias de distintas partes del planeta, de cómo se organiza la sociedad civil para enfrentar proyectos que ponen en riesgo su vida. Mi sembra che sia molto importante conoscere le esperienze di altre parti del pianeta su come lottare per i diritti legati all'ambiente e
vedere come anche mettono in rischio la propria vita per queste azioni. Insomma. Aquí he conocido las experiencias que presentó Xenia de TAP y que presentó Elena de no TAP. ¿Ya? Qua ho avuto modo di conoscere attraverso gli interventi le esperienze sul no TAV o sul TAV che ha presentato Xenia e l'esperienza sul no TAP che ha presentato la professoressa Elena. Avvocato. Professoressa. Va bene. Y aquí en Europa hay otras experiencias muy interesantes. Por ejemplo, en Austria, en Viena, se prohibió la ampliación del aeropuerto por razones sociales y ambientales. Qua in Europa ci sono altre esperienze molto interessanti, per esempio possiamo parlare dell'Austria, concretamente a Vienna, dove è stato proibito l'ampliamento dell'aeroporto proprio per motivi di tipo ambientale, per problemi di questo tipo. En Alemania, la lucha en Gorleben contra los depósitos de uranio también son conocidas por todos, más de 40 años de resistir. Ecco, in Germania, in Gorleben concretamente, è emblematica la lotta sulla questione dei depositi d'uranio. Sono più di 40 anni che c'è questa resistenza, ecco, da parte della popolazione. En Colombia, un país donde la lucha por la vida pone en riesgo la vida misma, hay también respuestas que deberíamos conocer porque son muy interesantes. In Colombia, un paese dove la lotta per la vita mette a rischio a volte la propria vita, ci sono anche delle esperienze che bisognerebbe conoscere, che sono molto interessanti. En Colombia, no solo que hay el riesgo de que la policía intervenga, venga y filme, sino que hay unos argumentos de este tamaño, fíjate el tamaño del argumento, ¿ya? Sí. Para que traduzcas bien, que te ponen entre ceja y ceja. Ok, allora in Colombia non c'è il rischio che la polizia semplicemente venga e faccia dei filmati, ma lì c'è anche il rischio che un motivo di queste dimensioni arrivi tra gli occhi e sia molto più, insomma, chiaro. En Colombia es muy interesante cómo las comunidades se apropian de la justicia, del derecho ambiental, no hay derechos de la naturaleza, y van consiguiendo que los ríos, por ejemplo, tengan derechos de la naturaleza, sean sujetos de derecho. In Colombia è molto interessante vedere come le comunità riescono a impossessarsi del diritto e riescano a creare dei diritti della natura in cui, per esempio, un fiume ha si può ritenere una persona giuridica, ¿no? Con tutti i diritti. Y eso lo hacen con mucha creatividad y mucha alegría. En Colombia hay lo que se conoce la marcha carnaval. Mucha música, disfrazados, defendiendo la vida. Allora, e tutto questo lo fanno con molta creatività e molta allegria. Per esempio in Colombia si celebra la chiamata Marcia Carnaval o Marcia Carnevale, in cui i partecipanti sono mascherati e fanno questa festa, insomma. Ahora creo que voy a hacer una explicación muy rápida de cómo veo yo los derechos de la naturaleza. Vorrei adesso dare una spiegazione molto veloce, molto sintetica su come vedo io i diritti della natura. Estos derechos de la naturaleza hay que ubicarlos en lo que decía Xenia, que me parece muy bien, no cambio climático, hay un colapso climático provocado por el antropoceno y eso no es completo. Questi diritti della natura bisogna situarli, come diceva Xenia, non dentro di quello che intendiamo come cambio climatico, ma dentro del
di un collasso climatico dovuto a questa visione antropocentrica, ¿no? Los derechos de la naturaleza, los proyectos extractivistas ya no tienen espacio. La logica dei diritti della natura, tutti i progetti estrattivisti non hanno proprio spazio, non possono avere spazio. En fin, dos cosas y concluyo. No podemos esperar a que los gobernantes cambien y asuman su responsabilidad de defender a los derechos humanos y a los derechos de la naturaleza. Infine, due cose e concludo. Non possiamo aspettare che i governanti difendano i diritti della natura o possano cambiare il loro modo di fare. Por eso, con participación de representantes de todos los continentes, hemos establecido un Tribunal Internacional de los Derechos de la Naturaleza, que es un tribunal ético, un tribunal de opinión, que mencionó también aquí Enrico. Ok, per questo motivo con partecipanti di tutto il mondo, rappresentanti di tutto il mondo, abbiamo stabilito un tribunale internazionale dei diritti della natura. Pero los derechos de la naturaleza están atados a los derechos humanos, a los derechos de los pueblos. Y eso nos obliga a trabajar en un solo equipo con el Tribunal Internacional de Derechos de los Pueblos. Ma i diritti della natura sono strettamente collegati ai diritti umani e ai diritti dei popoli, e questo ci costringe a lavorare anche insieme alle persone che se ne occupano. Un segundo punto final. En Bolivia, en abril del año 2010, se expidió la Declaración Universal de los Derechos de la Madre Tierra. Creo que es hora de impulsar todos esa iniciativa y hacer realidad. Y tenemos que estar conscientes que este esfuerzo que hacemos ahora va a tomar tiempo y que requiere mucho trabajo. Il secondo punto, concludo, in Bolivia nell'aprile del 2010 c'è stata la Dichiarazione Universale dei diritti della Madre Terra e deve essere compito nostro farla realtà. Sarà un lavoro duro, difficile, però dobbiamo prenderlo con energia. Al menos yo, y creo que ustedes también, no tenemos el derecho al pesimismo. En mi caso, de ninguna manera, porque tengo 5 nietos y lucho todos los días por mis nietos. Okay. Credo non ci sia bisogno di tradurre, semplicemente sia io che voi non abbiamo il diritto ad essere pessimisti, specialmente io che ho 5 nipoti per i quali devo continuare a lottare.